5, 4, 3, 2, 1, vai! 50, sinistra stacca tornante destro, tornante destro, sinistra vai, 50 tornante sinistro, destra, per destra 3 lunga lunga, lunga lunga, in sinistra 2 più, sinistra 2 più, per destra 5, 50 tornante destro. Tornante destro, sinistra 5, vai 50, tornante sinistro. 20, corda destra 4 più, 50, e al muro sinistra 3 meno meno, in sinistra 5, in destra 5, in destra 3 e in sinistra 2 meno, sinistra 2 meno. Per destra 4 lunga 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 lunga, in sinistra 3, in destra 4 e subito sinistra 2 più. In destra 3, destra 3 e subito destra 3 meno, lunga lunga, ricordati chiude. 50, sinistra 2 più, 10, sinistra, per destra 3, in sinistra 4, 20, destra 3 più secca, destra 4 più, in sinistra 4 più, 50. E al cartello destra 5, in sinistra 4 più, 100, e alla pianta destra 3, in sinistra 4 lunga, stacca tornante destro, sinistra 4 lunga, stacca tornante destro. 50, destra 2, in sinistra 2 più, 100, sinistra 5, 100, sinistra 4, in destra 3 più taglia, destra 3 più taglia, sinistra 4, in destra 3 più taglia. 50, sinistra 3 lunga, sinistra 3 lunga, 50, destra 4, sfiora, 50, sinistra 3, 10, molta attenzione, ritarda tornante sinistro. Per destra vai, per destra 3 più piena, in sinistra 3 più, in destra 5, 50, tornante destro. 50, destra 5, 50, tornante destro. Sinistra vai, 100, sinistra 5, e molta attenzione, ritarda tornante sinistro. 50, 30, destra 4 più, 10, destra 3, in sinistra 3 sfiora, in destra 2, accenno sinistro, 20, destra 3 più, 20, sinistra 3 più, in destra 3 più lunga lunga. 10, destra 4, in sinistra 4 più taglia sporca, 20, accenno sinistro, in destra stacca, molta attenzione, tornante destro, molta attenzione, tornante destro. Sinistra vai, in destra 3 più, vai, in sinistra 2 meno occhio, 30, sinistra 2 più, in destra 4, in sinistra 5, 40, tornante sinistro. 30, destra 3, e subito tornante destro. Sinistra 5, in destra 5, in sinistra 4, e in destra 5 lunga, sinistra 4, in destra 5 lunga, vai con i 100, e al muro bianco, destra 3, destra 3, in sinistra 2 più, 20, tornante sinistro, stringe, accenno destro, in tornante destro. Sinistra vai, 50, sinistra 5, stacca, molta attenzione, tornante sinistro. Destra 5, 50, sinistra 4 lunga, stacca, un tornante destro. Tornante destro. 20, sinistra 5, 10, sinistra 4 più, in destra 4 più, 50, destra 3 più taglia, destra 3 più taglia, in sinistra 3 meno. 30, destra, in sinistra 2, e subito tornante sinistro. Sinistra 2, e subito tornante sinistro. Destra 3, vai, 50, destra 4 meno, 20, e sinistra 5 dosso, 50. Sinistra 5, sinistra 5, 50, destra 5, 30, e all'arancione, destra 4 meno, 50, accenno destro, in sinistra 3, e in destra 4 più lunga. Destra 4 più lunga, 20, sinistra per tornante destro. Dai che abbiamo quasi finito. Sinistra, vai, 50, sinistra 2 meno. In destra 4 diventa 3 meno meno, occhio. Occhio, 20, tornante sinistro. Tornante sinistro. Per tornante sinistro, 20, accenno sinistro, 50, sfiora sinistra 4, in destra 4 meno, destra 4 meno. In sinistra 5, per destra 4, 10, destra 4 più, 20, accenno sinistro, in destra 4 più, 50, sinistra per destra, e sinistra 3, stacca tornante destro. Sinistra 3 più, in destra 5, 100, destra 4, stacca tornante sinistro. Destra 4, stacca tornante sinistro. Eh eh. Ho visto persa stavolta, Maria. Vediamo quattro volte che il cielo deve andare a provare perché le fa. Ancora una volta. Figa qua, planning, madonna Dio. Grazie. Tornante sinistro.